Buona mia vita, perché è proprio me, perché è tutto questo, mi fatti soffrire anche d'amore Sollevati, ma loro non mi hai abbandonato? Io non me ne sono mai andata, sono sempre stata qui Però, un giorno d'oggi le cose sono un po' diverse, io, non so come dirtelo, mi sono fatta fidanzata, questo è il mio uomo Ciao paparello, Mario e tu che sei, lei che sei della mia fidanzata? Ciao ragazzo, è un po' rozza, però ha un cuore buono E lasci me, per lui? Mi ha conquistato con la sua crudeltà, con la sua rozzezza, sai, quando la vedi scaricare Non voglio sapere prima di me Quelle banche di pesce fresco dal porto No, non me lo vedi Però sappi che non ti ho mai dimenticato Non è vero Quando ti vedi a Piazza dei Martiri, lì a battere, sei rimasta nel mio cuore Che ben ricordi Ora, me ne vado Ah, poi io ne vado a Piazza Portami con te, mi raccomando Ciao, un bar Oh, un pezzo di me! Ciao amera, un bar Ciao a tutti! Grazie a tutti